bambina mia per te avrei dato tutti i giardini del mio regno se fossi stata regina fino all'ultima rosa fino all'ultima piuma tutto il regno per te e invece ti lascio baracche spine polveri pesanti su tutto lo scenario battiti molto forti palpebre cucite tutto intorno ira nelle periferie della specie e al centro ira ma tu tu non credere a chi dipinge l'umano come una bestia zoppa e questo mondo come una palla alla fine non credere a chi dinge tutto di buio pesto e sangue lo fa perché è facile farlo noi siamo solo confusi credi ma sentiamo sentiamo ancora sentiamo ancora siamo ancora capaci di amare qualcosa ancora proviamo pietà tocca a te ora a te tocca la lavatura di queste croste delle cortecce vive c'è splendore io visto io ora lo vedo di più c'è splendore non avere paura ciao faccia bella gioia più grande l'amore è il tuo destino sempre nient'altro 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 bambina mia di maria angela gualtieri ok ok